E che cosa c'entrano le mafie con l'evasione fiscale? Quindi non c'entra niente, sono due cose separate. Le mafie fanno delle cose brutte, lo spaccio della droga, il pizzo, il controllo del territorio, sequestri, eccetera, eccetera. L'evasione fiscale è la fanno non c'entra questa cosa. E invece no. L'evasione fiscale è un reato e come reato fa parte del mondo illegale e scoprendo che evadere le tasse rende molto, si entra nel mercato illegale. Tutti i mercati illegali, prima o poi arriva un regolamentatore dei mercati illegali e il regolamentatore dei mercati illegali sono le organizzazioni criminali, perché se io pago per avere un appalto, poi me lo dà, non è che vado al giudice e dico io ho dato i soldi e mi ho dato l'appalto. Se invece sono in un modo collegato con un'organizzazione criminale, ci penserà lei a ricordare a questa persona di dare l'appalto con i mezzi che utilizzano le organizzazioni criminali e le mafie, quindi con l'utilizzo anche della intimidazione, tutto quanto, ma anche della violenza. E allora, se voi notate, qualsiasi mercato illegale prima o poi arriva il regolamentatore. E quindi, una volta capito che l'evasione fiscale era un mercato illegale, sono arrivati anche loro. Quindi facciamo un esempio. A Milano pare che le dosi di eroina, di hashish e di cocaina, quelle di eroina, il famoso boschetto di Rovereto, costino 10 euro, 10-15 euro una dose. Infatti ormai si vede sulla metropolitana, vedere questi ragazzi anche messi molto male, che chiedono 1 euro, 2 euro, 3 euro, in avanti, quando arrivano a 10 euro, e hanno la dose. Quindi quanto rimarrà un scelto di CE2? Quanto sarà la sostanza 6 dell'organizzazione, 4 al passaggio del grossista, eccetera, eccetera. Ora vogliamo fare qualcos'altro. Io faccio una bella fattura falsa di 100.000 euro. 22.000 euro sono di IVA. Ho generato denaro liquido. Una bella scarica di IVA da 22.000 euro in 10 minuti. Questi 22.000 euro io li compenso con che cosa? Con l'INPS non pago i contributi, con l'IVA non pago l'IVA, con l'IRPEF non pago l'IRPEF. Capite che è molto più conveniente? Se devo spacciare la cosa devo avere la rete, devo avere gente disposta ad andare in galera, disperati, impatto sociale e tutta una serie di situazioni che mi attira l'attenzione. Io non dico che queste organizzazioni non fanno più lo spaccio della droga, fanno sicuramente, però magari sono state a livello più alto, lo fanno a livello di grossista, poi il dettaglio lo lasciano delle bande criminali locali, tanto vero che allo schetto di Rovereto ci sono i neri, diciamo, ci sono italiani, quindi saranno in mano, io penso, ad organizzazioni di immigrati di un certo tipo che controllano uno spazio, poi il grossista però è un altro, non sono loro che portano la droga, la portano lì, eccetera, eccetera. Però una volta scoperto questo nuovo mercato altamente redditizio, quindi vi ho fatto un esempio, io in 10 minuti ho generato 22.000 euro di denaro liquido. Vuoi che lo vendo alla metà? Ho generato 10.000 euro. Ho generato 10.000 euro. Quella fattura la faccio pagare il 25% e chi se ne frega? Ho guadagnato 5.000 euro in 10 minuti. Ti do la possibilità, ti do 22.000 euro